Preghiamo. Querido Padre que estás en los cielos, Caro Padre che sei nel cielo, Dios creador del universo, Dio creatore dell'universo, nos ponemos delante de ti, Señor, ci esponiamo davanti a te, Signore, clamándote invocandoti que nos des una vez más el Espíritu Santo. che tu ci possa donare una volta in più lo Spirito Santo, Queremos que tu palabra nos guíe a toda tu verdad che la tua parola ci possa guidare in tutta la verità y seguir conociendo y encontrando a Jesucristo, e continuando a incontrare Gesù Cristo e a el seguirlo, autor y consumador de la fe, l'autore e il compimento della nostra fede, nuestro Salvador. nostro En Salvatore, el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén. Amen. Amén. José, libertad religiosa. Libertà, cos'è? Sí. Perdón. Bueno, Bene, recuerdan que yo les dije algo, ¿no? De este tema de ahora. vi ricordate che Tienen vi que ho agarrarse detto, de la silla. vi ho detto che dovete attaccarvi alla sedia? Muy bien. Molto bene. Ya se imaginan la foto, ¿no? Immaginate la foto, dalla foto Sí. immaginate qualche Muy cosa. bien. Ok, así que si hay alguna incomodidad, Quindi se c'è qualcosa di scomodo, a llorar a la iglesia. A llorar a la iglesia. piangere alla chiesa. Sí, así dicen, Andate- así dicen los argentinos. Ah, sì? A llorar al cura, a la iglesia. Andate a piangere dal sacerdote, insomma. Sí, muy bien. Antes, Prima quiero hacer un ejercicio. vorrei fare un esercizio. Mucha teoría Molta teoria es peligrosa. è pericolosa. Les voy a contar qué tengo aquí. Voglio raccontarvi che cosa ho qui. Muy femenino, ¿no? Molto femminile. Pero es mío, no Però es de è mi mio, esposa. non è di mia moglie. Esto se llama Oraciones y promesas para la depresión y la ansiedad. Il libro si chiama Preghiere e promesse per la depressione e l'ansia. Usted tiene acá una lista de problemas y situaciones Voi avete qui una lista di problemi e di situazioni y tiene la página. e l'indicazione della pagina. Por ejemplo, acá dice abandono. Per esempio qui dice abbandono. Tiene 4 promesas contra el abandono. Ci sono 4 promesse contro l'abbandono. Tiene una oración directa a tu corazón C'è- contra el abandono. C'è una preghiera diretta riguardo l'abbandono per il tuo cuore Y siempre tiene una pregunta para reflexionar. e sempre ha una domanda per riflettere. Esto es muy bueno para hacerlo uno mismo Questo è buono per farlo per se stessi, o una consejería oppure rápida. un consiglio rapido per qualcuno. Así que la oración es muy importante. Quindi la preghiera è molto importante. Hay un libro que se llama Patriarcas y Profetas. No sé C'è un cómo- libro che si chiama Patriarchi e Profeti, así es lo mismo. ok. Y hay un capítulo que se llama La Escuela de los Profetas. E c'è un capitolo che si chiama La scuola dei profeti Y habla mucho de cómo deberían ser nuestras instituciones misioneras. e parla molto di come dovrebbero essere le nostre istituzioni Y missionarie. dice que en la Escuela de los Profetas E dice che nella scuola dei profeti no se le decía a los alumnos que debían orar. non si diceva agli alunni che dovevano pregare, Se les enseñaba a cómo orar. gli si insegnava come Y pregare. nosotros necesitamos aprender a saber cómo orar bíblicamente. E quindi noi dobbiamo imparare a pregare biblicamente. ¿Cuántos hicieron el ejercicio de orar a Dios sin pedir y sin agradecer? Quanti hanno fatto l'esercizio ieri sera senza pregare, senza chiedere e senza lamentarsi con il Signore? Voy a pedirle a Maximiliano, mi amigo, que nos cuente en pocos segundos. Venga, Vieni, venga, vieni Massimiliano, vieni. Per Maximiliano piacere è un amigo mio. il microfono. Massimiliano è un amico di Juan Pablo ormai. Sì. Il microfono? Sì? Este buen Sí, sí, muchacho, buen muchacho este. Vai. Cuente. Ciao. ¿Qué Vai. experimentó? Che cosa hai sperimentato, Massimiliano? Che è molto difficile È molto difficile. parlare con Dio senza fare richieste, come diceva Juan Pablo. Amen. Ok. ¿Cómo te sentiste? Come ti sei sentito? Un po' come parlare a un amico, devo dire la verità. Amén. Amén. Muchas Amén. gracias, Maximiliano. Grazie Massimiliano. Ok, muy bien. Difficile, me gusta porque él es honesto, él es Mi sincero. è piaciuto perché è stato onesto, ha detto è difficile.
En Sudamérica, In Sud America, un grupo de amigos un gruppo di amici de Brasil, brasiliani, argentinos, argentini, crearon un ministerio. hanno creato un ministero, Momentos a solas con Cristo. Momenti soli con Cristo. Viajan por todo Sudamérica Viaggiano per tutto il Sud America, enseñando a los laicos adventistas a cómo orar. insegnando ai laici della Chiesa come pregare. Parece muy sencillo, Sembra semplice, pero no es sencillo. però non è Te semplice. enseñan a orar a Dios sin pedir y sin agradecer. Insegnano a pregare il Signore senza chiedere, senza ringraziare. Hacen retiros de oración de una semana completa, Fanno ritiri di preghiera, incontri di preghiera di una settimana completa, sin sermones. senza sermoni. Impresionante. Impressionante. Y usted ve los oradores, E voi vedete coloro che pregano, lo que pasa cuando ellos empiezan a hablar. che cosa succede quando cominciano a parlare? Muchas personas empiezan a manifestar demonios, In molte persone si cominciano a manifestare dei demoni, hermanos de iglesia. fratelli di chiesa. Recuerden que la Biblia, Ricordatevi che la Bibbia había muchos endemoniados c'erano molti que indemoniati eran miembros de la sinagoga. che erano membri della stessa sinagoga. Y Elena de White también lo dice. E Ellen White lo dice anche. Y por eso muchas veces hay mucha tibieza en la membresía, en las iglesias E locales. quindi c'è molta tiepidezza fra i membri della Chiesa. Por eso yo les repito algo, Per questo vi ripeto qualcosa. no se queden solo con la teoría. Non rimanete soli con la teoria. Así que ahora vamos a hacer algo, Ora faremo qualche cosa. ¿ok? Vamos a aprender a orar solo una promesa de todas las que hay en la Biblia, ¿les parece? Vi va bene se prendiamo una promessa e andremo a pregare per questa promessa che troviamo nella Ok, Bibbia. paso 1. Passo 1. Agarre ahora a un amigo de oración, una pareja, quien quiera. Trovate una coppia di persone per poter pregare insieme. Siete Bien, pronti? ahora, ¿qué vamos a hacer? Sí. Che cosa facciamo ora? Vamos a orar la misma promesa a todos, pero de diferentes maneras. Pregheremo per la stessa promessa a tutti, ma in una maniera diversa. ¿Qué promesa vamos a orar? Per quale promessa andremo a pregare? Lucas 4:18, Luca 4:18, donde habla de sanidad y libertad. dove parla di salute e libertà. Entonces, E quindi uno de los dos uno dei due va a decir algo por lo que quiere que el otro ore. dirà qualcosa perché l'altro preghi per lui. No tiene que ser muy específico. Non è necessario essere molto specifici. No va a decir, quiero que ores porque quiero matar a mi mujer. Non No, chiedo che preghi perché voglio uccidere mia moglie. no, pero puede decir, estoy teniendo un problema matrimonial. Può semplicemente dire sto avendo un problema matrimoniale. ¿Sí? Entonces, vamos a hacer un ejemplo nosotros dos. Facciamo un esempio tutte e due. Dime algo que tú quieres que yo... Io desidero cambiare qualcosa del mio carattere. Ok, muy bien. Entonces él me dice que tiene que cambiar algo de su carácter. Quindi lui sta chiedendo qualcosa di cambiamento del suo carattere. Yo voy a orar qué promesa por el carácter de él. Io vado- Lucas 4:18. Todos van a orar. Entonces, un Quindi ejemplo. tutti quanti pregheremo per Luca 4:18 perché il Signore ci dia quello che è scritto. Entonces usted va a pedir, Quindi voi andrete a anote, chiedere sobre Lucas 4:18 in base a quello che dice Luca 4:18 en su problema. riguardo al mio problema. Querido Dios, Caro Signore, te pido que sanes y libertes ti chiedo che tu possa sanare e liberare el problema de carácter que Mino tiene. il problema di carattere che Mino ha. Ahora, segundo, va a agradecer a Dios Ora, seconda cosa, voi ringrazierete il Signore según la promesa de Lucas 4:18 secondo la promessa di Luca y el 4:18 problema de Mino. del problema di Mino. También Nello stesso momento, te quiero agradecer Signore, ti voglio anche ringraziare porque tú estás sanando y libertando a Mino de su problema de perché tu carácter. stai salvando e liberando Mino dal suo problema di carattere. Y ahora tercero, confesamos Ora, come terza cosa, confessiamo, el problema de Mino a Dios, porque él ya lo declaró. Mino lo ha dichiarato, però confessiamo il problema che Mino... No como un sacerdote.
sacerdote, non no. come un sacerdote, non Y stiamo entonces sostituendo. confesamos que este problema que Mino tiene, Confessiamo che questo problema che Mino ha, tú lo vas a seguir ayudando. tu continuerai ad aiutarlo. Entonces agradecemos, Quindi pedimos ringraziamo, chiediamo y confesamos e confessiamo la oración. la preghiera. ¿Según qué promesa? Secondo quale promessa? ¿Fácil? Luca 4, perfetto, è facile. Ahora, por favor, Ora per favore, no oraciones largas. non preghiere grandi. No oramos por Ted Wilson. Non crediamo per Ted Wilson. No oramos por los pobres de África. Sta avanti Ted Wilson, Sí, ora è nuovo. sí, Ayrton Kohler. Ayrton Kohler, por Sí, favor. alemán brasilero. Ay, ok, muy bien. Muy- No oramos por los pobres de África. Non preghiamo per i poveri dell'Africa. Elena de White dice en público, Ellen White dice in oraciones pubblico, como orazione come? en Latinoamérica, In Latino America. no sé si acá pasa esto, Non so se succede questo. hacen pasar a la hermana María Fanno passare la sorella Maria a orar por la escuela sabática. per pregare per la scuola del sabato. Y vos sabés E voi que sapete, María va a orar muy largo. e sapete che Maria pregherà molto lunga. Y encima pide que oremos todos de rodillas. E quindi vogliono che preghiamo tutti in ginocchio. Parece muy espiritual, Sembrerebbe molto spirituale, pero Elena de White dice que eso no es así. però Ellen White dice che non è così. Esas personas no tienen oración privada Non hanno preghiere private y muchas veces quieren hacerse mostrar e molto con la spesso oración. vogliono mostrarsi Las attraverso la oraciones preghiera. públicas, ¿cómo deben ser entonces? Come devono essere quindi Al le preghiere punto. pubbliche? È necessarie al punto. Entonces vamos a hacer por lo menos en 5 minutos. Quindi in 5 Yo tengo minuti que orar por la persona io prego per la persona y la persona ora por e mí. la persona pregherà per me. 7 minutos estamos de vuelta aquí sentados. 7 minuti e siamo qui no, nuovamente. Molto bene, siamo ritornati. La Biblia dice, orad los unos por los otros La Bibbia dice pregate gli uni per gli altri y confesar unos a otros vuestros pecados. e confessate gli uni gli altri i vostri peccati. Algo muy importante que quiero contarles. Qualcosa di importante che voglio condividere con voi. La psicología secular La psicologia secolare dice algo, dice qualcosa. que hay cosas hay cosas que no debemos comentarle a nuestros esposos o esposas. Ci sono cose che non dobbiamo commentare a nostro marito o nostra moglie. No sé si es muy bíblico. Non so se è molto biblico. Realmente usted hizo un pacto In realtà voi avete fatto un patto y yo me di cuenta de eso con mi esposa. e questo me ne sono reso conto con mia moglie. Y me di cuenta que había situaciones de mi vida C'erano situazioni della mia vita que yo no le contaba a ella, che io non raccontavo a lei, pero sentí una carga de ansiedad muy grande. però ho sentito una carica di ansia molto grande. Un día, Un giorno, porque yo estaba lleno de información de consejería secular, perché io ero pieno di consigli, di consulenze del mondo. y pensaba, ¿será que si le cuento estas cosas yo le voy a hacer bien a mi esposa? E mi sono chiesto se gli do questi consigli gli farò del bene a mia moglie. Y me arrodillé Mi sono inginocchiato y ustedes saben cómo es Dios, ¿no? e voi sapete com'è il Signore. Vino una promesa. Viene una promessa, Confesaos vuestros pecados unos a otros. confessate i vostri peccati gli uni agli altri. No tengas miedo. Non avere paura. Y yo le tuve que contar muchas cosas de mi pasado, E ho dovuto raccontare a lei molte cose del mio passato, porque era muy importante. perché era molto importante. También tenemos que contar cosas del presente, Anche dobbiamo raccontare cose del presente, porque muchas veces nos enseñan, no, no es necesario, perché molte volte ci insegnano non è necessario, pero es muy importante aprender a perdonar, però è molto importante a imparare il perdono, porque muchas veces tenemos miedo de perder, perché molte volte abbiamo paura di perdere, pero la verdad però la verità te libera, ti libera, la mentira te esclaviza. la menzogna ti rende schiavo. Cuando yo pude contar muchas cosas a mi esposa, Quando sono riuscito a raccontare tante cose a mia moglie, nunca sentí tanta paz.
non ho mai sentito tanta pace. Y ella me abrazó con su perdón. E lei mi ha abbracciato con il suo perdono. Yo no podía ni hablar lloraba de alegría. Io piangevo dalla gioia. Y ahí dije, la psicología secular no tiene poder contra esto. E lì ho pensato che la psicologia del mondo non ha potere rispetto a quella di Dio. Porque me daba cuenta que lo que yo había aprendido Perché mi sono reso conto che quello che io ho imparato solo eran curitas. erano solamente cicatrici, No, cerotti, sí, pero no sanaban las raíces. però non guarivano la radice. Así que es muy importante la oración. Quindi è molto importante la preghiera. Y entre esposos Fra marito es bueno que en las noches è buono che alla notte usted le diga a su cónyuge, voi diciate al vostro coniuge: el enemigo hoy me tentó a pensar esto de ti. oggi il nemico mi ha ingannato a pensare questo di te Y no tener reservas. e non avere nessuna riserva. Eso no le da poder a los demonios para atraparte. Questo non dà potere a Satana per chiuderti, intrappolarti. Yo sé que esto no es fácil, Io so che questo non è porque facile, estamos acostumbrados a escapar, perché siamo abituati a scappare, a mentir, a mentire, a ocultar. a nascondere. Porque ¿quién hizo eso? Perché chi ha fatto questo? Adán y Eva, ¿no? Adamo ed Eva, no? Nuestros papás. I nostri progenitori. Pero nosotros tenemos que estar en el primer Adán o en el segundo Adán. Però noi dobbiamo stare nel primo o nel secondo Adamo? En el segundo Adán. Nel secondo Adamo. Cuando usted hace eso con su cónyuge, Quando voi fate questo con il vostro coniuge, usted va a empezar a ver que su hogar empieza a tener mucha libertad. vedrete che la vostra casa comincerà ad avere tanta libertà. Si usted cree que su cónyuge Se voi pensate che il vostro coniuge no espiritualmente no está preparado, spiritualmente non è pronto, va a tener que ayunar. è necessario Ayunar con agua. digiunare con acqua Hasta 3 días. fino a 3 giorni. El ayuno de Esther. E il digiuno di Ester, Afligiendo su alma. affliggendo la sua anima, Reprendiendo a que los demonios se vayan de la casa. riprendendo perché i demoni vadano via di casa. Y esperando y permitiendo que el Espíritu Santo empiece a obrar en el corazón suyo y de su cónyuge. E permettendo allo Spirito Santo che possa lavorare nel suo cuore e nel cuore del suo coniuge. Y Dios le va a mostrar el momento en que usted tenga que empezar de poco a poco esta experiencia. E io penso che il Signore vi indicherà qual è il momento giusto per cominciare a fare questo tipo di esperienza. Ciertos tipos de terapia y consejería Certi tipi di terapie e di consigli han esclavizado los matrimonios y hogares adventistas. hanno schiavizzato famiglie avventiste Y por eso no experimentamos la libertad bíblica. e per questo noi non sperimentiamo la libertà biblica. Y yo no lo digo por teoría. Non lo dico teoricamente, Es algo muy hermoso. è qualcosa di bello. Y Dios, E Dio, así como hace tocar fondo a un adicto, così come fa toccare fondo a un dipendente para rescatar un hogar, per riscattare una famiglia, una casa, un matrimonio, un matrimonio, los va a llevar a tocar fondo. gli dovrà permettere di toccare il fondo. Agradezcan a Dios cuando toquen fondo, Ringraziate il Signore quando toccate il fondo, porque esa es la oportunidad para sanar. perché questa è l'opportunità per la guarigione. Y lo mismo ha sucedido con el adventismo. Lo stesso è successo con gli avventisti. Jesús es el esposo Gesù è lo sposo y su iglesia es la esposa. e la Chiesa è la sposa. Pero ahora les voy a contar una historia. Però ora vi voglio raccontare una storia. Perdón. Ay, sí, sí. Ok. ¿Saben lo que es un chiste? Sapete che cos'è una barzelletta piuttosto che Sì. uno scherzo? Un chiste adventista. Una barzelletta avventista, diciamo. Dicen que iban en un barco, Andavano in una barca, un adventista un avventista
un pentecostal un pentecostale y un católico. e un cattolico. Y el barco se empieza a hundir. E la barca comincia ad affondare. Entonces el católico dice, Quindi il cattolico dice, hay que empezar a orar a María dobbiamo cominciare a pregare Maria para que el barco no se hunda. perché la barca non si affondi. Y el pentecostal y el católico, E il pentecostale e il cattolico, Santa María, Madre de Dios. Santa Maria, Y Madre di Dio. empiezan a orar en E la ovviamente cominciano a pregare. Y el adventista sí. E l'avventista è così. Y el barco se hundía y se Eh, destruía. La barca si affondava, cominciava a distruggersi. Y el pentecostal le dice al católico, E il pentecostale dice al cattolico, no, hay que empezar a orar en lenguas. dobbiamo cominciare a pregare in lingue. Y ese católico, jaja, Ecco la lingua. empiezan a orar en Quindi supuestas lenguas. cominciano a pregare in questa lingua supposta. Y el barco se E está la barca hundiendo. ancora continua Y ad el adventista affondare. sí. E l'avventista è così. Y entonces el pentecostal y el E católico quindi il pentecostale cattolico le dicen al gli adventista, dicono all'avventista, adventista, avventista, el barco se está hundiendo la barca sta y affondando tú no haces nada. e tu non fai niente. Y el E adventista l'avventista dice, dice, sus ideas son muy buenas, sus ideas son muy buenas, le vostre idee sono molto buone, pero antes hay que pasarlas por juntas. perché c'è bisogno prima di passare per il comitato di chiesa. L'avete capita? No está fuera de la realidad No, o no. la comprendieron muy la bien. comprendieron muy Sí, sí. bien. L'avete capita bene, Ok. vero? Somos difíciles. Siamo difficili. Esa es la realidad. Questa è la realtà. Muy bien. Nuestra manera de entender, Il nostro modo di comprendere, comprender interpretare y enseñar e insegnare lo que es el Evangelio quello che è il Vangelo determinará nuestro estilo de vida determinerà il nostro stile di y vita nuestra manera de hacer evangelismo en las comunidades. e il nostro metodo di evangelizzare nella comunità. Los pastores I pastori me llaman por teléfono a mí. mi chiamano per telefono. ¿Qué puedo hacer, Juan Pablo? Che cosa posso fare, Juan Pablo? Mi distrito no camina, no hace evangelismo. Il mio gruppo di chiese non fa evangelismo, non cammina, è statico. Y nosotros pensamos que tenemos que tener nuevas ideas, nuevos eventos. E noi pensiamo di avere nuove idee, nuovi eventi. No, esa no es la raíz del problema. Questa non è la radice del problema. Romanos 1:16. Romani 1,16. Porque no me avergüenzo del evangelio. Io non mi vergogno dell'Evangelo di Porque es Cristo. poder de Dios para salvación. Perché esso è la potenza di Dio per la salvezza A todo aquel que cree. di chiunque crede, Al judío primeramente. dal giudeo prima, Al adventista primeramente. poi all'avventista, Y también a los evangélicos bautistas y budistas. ovviamente all'evangelico, al buddista e il battista, grazie. Por eso el Espíritu del Señor, Per questo lo Spirito del Signore, dijo Jesús, dice Gesù, está sobre mí. è sopra di me. ¿Dónde lo dijo esto? Dove lo dice Gesù? Muy bien, en la sinagoga. Nella sinagoga. Pero no en Roma. Però non era a Roma, No en Estados Unidos con los protestantes. non negli Stati Uniti con i protestanti, En Michigan. nel Michigan. Ah, saben que hay ahí, ¿no? Se Sapete. paró y dijo, Sì, è- el Espíritu del Señor está sobre mí, lo Spirito del Signore è sopra di me, porque a mí me ungió. perché a me mi ha unto. Yo soy el ungido. Io sono l'unto, Yo soy el Mesías, io sono il que Messia, vengo a dar las buenas nuevas. perché vengo a dare la buona notizia. ¿Y a qué lo envió el Padre? E a chi l'ha inviato il Padre? A sanar a los quebrantados de corazón. A sanare coloro che erano con il cuore rotto Y a pregonar libertad e a dare libertà a coloro che erano prigionieri, y dar vista a los ciegos. dare vista ai ciechi Y a poner libertad a los oprimidos. e a rimettere in libertà gli oppressi. Y esa parte oprimidos Questa parte dove è scritto está, oppressi está hablando de la opresión que los demonios hacen. sta parlando dell'oppressione che i demoni hanno. En el estudio de demonología, de Nello demonios, studio dei demoni, los demonios oprimen o posesionan. i demoni opprimono o creano delle ossessioni.
y ¿saben lo que dice possessioni, scusate. ¿saben lo que dice Ellen White sobre una persona con adicción? Sapete che cosa dice Ellen White riguardo una persona con dipendenze? Dice que está bajo la posesión de un demonio. Dice che ha la possessione di un demone. Así que imagínense que esto es más profundo que solamente hacer una terapia. Quindi questo è molto più profondo di fare una terapia. Ahora, religión sin Cristo Religione senza Cristo es religión sin sanidad. è religione senza guarigione. Usted puede tener una religión, Si può avere una religione pero no tener sanidad mental, emocional y espiritual. senza per questo godere di salute mentale, emotiva e spirituale. Por eso Jesús dijo, Per questo Gesù dice, yo soy la vid, io sono la el vite, tronco materno quindi il tronco materno que sostiene, che sostiene, y vosotros son los pámpanos. e voi siete i tralci. El que permanece en mí Chi dimora in me y yo en e él, io in lui este lleva mucho fruto. porta molto frutto, Porque separado de mí, perché senza di me nada podéis hacer. non potete fare nulla. Algunos pámpanos Alcuni tralci quieren conectarse a otros pámpanos vogliono connettersi ad altri tralci y están en el club social. e stanno nel club sociale. Son nietos de Dios. Sono nipoti di Dio, Viven de la fe de otros. vivono della fede di altri, No están conectados a la vid. non sono connessi alla vite. Sábado de 9 a 12. Sabato dalle 9 alle 12. Sí, todo muy bien. Tutto molto bene. Canto. Canti, Buen vestido. ben vestiti. Somos el remanente. Apparteniamo a rimanente. Y el domingo. E la domenica? Buah, buah, buah. Qué vida miserable. Che vita miserabile. Cuando usted está conectado en la vid, Quando voi siete connessi alla vite, 7 días a la semana, 7 giorni a settimana, en todo momento, in ogni momento, hay un poder que fluye sobre usted. c'è un potere che fluisce su di voi. Una relación constante de amor con Jesús. Una relazione costante con Gesù. Hay otros pámpanos Ci sono altri tralci que se conectan a los frutos che si vogliono connettere ai y frutti viven de salvación por obras e vivono per salvezza per opere y viven frustrados. e vivono frustrati. Tengo que hacer más para ser mejor. Devo fare di più per fare meglio. Si yo sé más, soy mejor. Se io so di più, sono migliore. Siempre están conectados a las obras de ellos. Sempre sono connessi alle opere di questi. Viven un perfeccionismo Vivono un perfezionismo. y es una vida miserable E también. questa è una vita miserabile. Otros pámpanos Altri tralci están conectados a la finca, sono legati alla fattoria, o sea, a la montaña. ¿Sí? Ok. al campo. Sí. Son estrictos a las reglas. Sono stretti alle regole. El manual de iglesia dice, Il manuale di chiesa dice: vos sos un pecador. Psh. tu sei un peccatore. Pero Jesús dijo, al que a mí viene, Però Gesù dice: coloro che vengono a me, no lo echo fuera. io non li caccio fuori. ¿Saben por qué vivimos trastornados los adventistas? Sapete perché viviamo scossi dagli avventisti? Porque nos enseñaron a no pedir ayuda. Perché ci hanno insegnato a non chiedere aiuto. Los pastores I pastori tienen miedo de pedir ayuda hanno paura di chiedere aiuto porque van a perder su sueldo perché andranno a perdere il loro denaro y por eso esconden sus trastornos mentales y adicciones. e quindi nascondono le loro problematiche mentali e le loro Y dipendenze. también pasa con las familias misioneras en estas instituciones. E la stessa cosa può passare nelle famiglie di questa istituzione. No lo podemos permitir eso. Noi questo non lo possiamo permettere. Nosotros somos frágiles como telarañas Noi siamo fragili come tele di ragno y no tenemos que dejar que el Ragnatele. enemigo, e non dobbiamo dimenticare che il nemico permita que un miembro del cuerpo de Cristo e non dobbiamo permettere che un membro del corpo di Cristo esté siendo oprimido por el enemigo. sia oppresso dal nemico. Tenemos que orar con él.
Dobbiamo pregare con Lui, sin juzgar ni criticar. senza giocare e senza criticare. Por supuesto que hay que poner límites. Ovviamente bisogna mettere un Y limite. si la persona no quiere cambiar, Se la persona non chiede cambiare, no podemos ser cómplices de sus pecados. non possiamo essere complici del suo peccato. Pero primero siempre tenemos que darle la oportunidad y decirle estamos acá para ayudar. Però dobbiamo dirgli sempre siamo qui e siamo pronti ad aiutarti. Exacto, me leíste la mente. Amén. Muy bien. Y por eso esta gente que son estrictos a las reglas E come queste persone che sono strette vicino alle regole están sin misericordia. sono senza misericordia. Y estaba leyendo un libro. Leggevo un libro. Se llama En el altar de la idolatría sexual. Nell'altare dell'idolatria sessuale. Y este pastor Questo que pastore destruyó su ministerio con la adicción sexual, che ha distrutto il suo ministero con la dipendenza sessuale, él contaba lui raccontava que muchas personas che molte persone que se creen superior a las demás en las che iglesias si credono superiori agli altri che sono nella chiesa y que tienen poca misericordia e che hanno poca misericordia están escondiendo pecados muy oscuros. stanno nascondendo peccati molto oscuri Y porque ellos tratan de generar una imagen perfecta perché loro cercano di creare un'immagine perfetta para que la gente no se dé cuenta su oscura realidad. perché le persone non si rendono conto della loro oscura realtà. Cualquiera de estos tres tipos de casos Qualunque di questi tre tipi di casi viven en una caja de sal, vivono in una scatola di sale, pero in un están boccaccio muriendo di por sale, falta de gusto. e stanno morendo per assenza di gusto. Ujú. Ahora, Ora, el carro la macchina no tiene gasolina non ha gasolio y cuando no hay gasolina e quindi quando non c'è gasolio quiere decir que no tiene una relación de fe con Jesús. significa che non ha una relazione con Gesù. Y cuando usted no tiene gasolina en el carro, E quando voi non avete benzina nella macchina, ¿cómo hace para manejar el carro? come puoi guidare la macchina? Empujándolo. Spingendolo. ¿Por qué Jesús dijo, vengan a mí los que están trabajados y cansados? Perché Gesù dice venite a voi che siete travagliati e stanchi? Porque estamos haciendo mucha fuerza, Perché stiamo facendo molto sforzo, porque el carro no tiene gasolina. perché il carro non ha benzina. Pero como el carro se mueve, Però quando la macchina si muove, scusate, decimos, oh, qué bueno, la máquina se mueve. wow, la macchina si muove. ¿Viste? Puedo hacerlo sin gasolina. Avete visto? Lo posso fare senza benzina. ¿Y sabe hacia dónde va? E sapete dove va? Hacia abajo, Va giù, porque va a ser peor el golpe. perché sarà peggiore l'incidente. El carro debe funcionar con gasolina. La macchina deve funzionare con la benzina. ¿Cuándo se carga la gasolina? Quando si mette la benzina? Al primer momento del día. Nel primo momento del giorno. No Facebook, Non Facebook, no las noticias de Italia. non le notizie del giornale. Lo primero que usted tiene que hacer, La prima cosa che dovete fare, usted tiene que pasar tiempo con Dios. avete bisogno di passare del tempo con il Signore. No una meditación armada de un escritor. Non una meditazione costruita da una qualunque scrittore. Y voy a decir algo fuerte. Vorrei dire qualcosa di forte. No el estudio de la escuela sabática. Non serve lo studio della scuola Usted del tiene sabato. que ir al pan de vida. Voi dovete andare al pane della vita. Y hay un consejo Eh, inspirado. E c'è un consiglio ispirato. Una hora estudiando la vida de Jesús. Un'ora studiando la vita di Gesù. Meditando en sus momentos más profundos. Meditare sui momenti più profondi. Y lo que eso significa para usted. E quello che significa questo per voi. Y per te. hágale preguntas. E fai domande. Si usted estudia la historia de un encuentro de Jesús con alguien, Se tu studi la storia dell'incontro di Gesù con qualcuno, póngase en el lugar de esa persona. mettiti al posto di questa persona Y usted pregúntese, e domandatevi ¿cómo actuaría yo en ese lugar? come io farei nello stesso posto. ¿Qué tendría que yo pedirle a Jesús que Él sane de mí? Che cosa chiederei a Gesù
che guarisca di me. Cuando usted estudia los últimos momentos de Jesús, Quando voi studiate gli ultimi momenti della vita di Gesù, ¿qué fue lo que Jesús estuvo cargando de mis pecados? che cosa Gesù ha dovuto caricare dei miei peccati? Y empiece a confesar, E comincia a confessare, empiece a clamar. comincia a invocare. Clamar es diferente que pedir. Invocare è diverso da chiedere. Clamar es un grito del alma. Invocare è gridare da parte dell'anima. Señor, yo me estoy muriendo sin ti. Signore, io sto morendo senza di te. Yo tengo mucha religión, Io ho tanta religione, pero no te tengo a ti. però non tengo te. Yo soy un pecador. Sono un peccatore. Yo no puedo sin ti. Non posso senza di te. Y dile al Señor, Señor, dame las lágrimas de Jesús. Signore, dammi le lacrime di Gesù. Y empiece a tener una batalla espiritual. E comincia ad avere una battaglia Y spirituale. usted va a empezar a entender cómo comenzar el día. E voi comincerete a capire bene come cominciare il giorno. Porque si usted no carga gasolina, Perché se voi non caricate, non mettete benzina, el carro se le va a quedar a mitad de camino. il carro si fermerà a metà del viaggio. ¿Sí? Hay otro problema. C'è un altro problema. Si yo logro cargar gasolina Se io carico la benzina y ya no lo empujo, e poi non spingo, el diablo no se va a quedar ahí. e Satana non rimarrà fermo lì. Ahora me va a tentar con otra cosa. Ora mi farà succedere qualcos'altro. Porque el carro usted no lo puede manejar. Perché voi la macchina non potete guidarla. Qué difícil, ¿no? Entregar nuestro carro. Che è difficile dare la nostra macchina a qualcun Y altro. más si es una Ferrari, ¿no? E ancora di più se è una Ferrari. ¿Sí? Ahora, en la experiencia bíblica cristiana, Nell'esperienza biblica cristiana, el que maneja el carro es Jesús. colui che guida la macchina è Gesù. Usted tiene que aprender a ser un acompañante. Noi dobbiamo imparare ad essere degli accompagnatori, ¿Cómo Jesús? come Gesù. Usted va a manejar y no yo. Tu devi guidare e non io, Pero yo ya cargué gasolina. ma già la benzina l'ho messa. Déjame tocar un poquito. Lasciami guidare un pochettino. Nos gusta, ¿no? Ci piace, no? Meter la mano. Mettere le mani. Nos gusta, pero no. No. Nosotros tenemos que disfrutar ser el acompañante. Noi dobbiamo sfruttare l'essere colui che sta accanto a Gesù. Nos da mucha ansiedad que otro lo haga por mí, Ci dà troppa ansia che qualcuno lo faccia per noi, más cuando estuvimos acostumbrados a tener el control de todo. soprattutto quando siamo abituati ad avere il controllo di tutto. Así que hay que vencer también la tentación de querer manejar el carro. Quindi dobbiamo vincere anche la tentazione di guidare la macchina. Ahora, Ora. si usted pudo cargar gasolina, Quindi se voi siete riusciti a caricare la benzina, dejar de empujar el carro smetterla di spingere la macchina y sentarse en el asiento de acompañante e sedersi lato passeggero y empezar a ir con Jesús en el carro, e immaginare di andare con Gesù nella macchina, el diablo no lo va a dejar ahí. il Satana non vi lascerà tranquilli Usted lì. va a ir por la carretera. Voi andrete per la strada. Qué lindo, Jesús, ¿cómo manejas? Signore, sei bravo a guidare. Estoy disfrutando el carro contigo. Sto sfruttando la mia macchina, sto approfittando del fatto che siamo insieme in macchina. Bueno, disfrútalo. Bene, goditelo. Pero tienes que saber que algo puede llegar a pasar. Però stai attento che potrebbe succedere qualcosa. Así que de repente viene un camión de frente. Quindi di fronte viene all'improvviso un camion Y cuando te das cuenta está el diablo en el camión. e quando ti rendi conto c'è Satana nel camion di Y vos fronte. decís, bueno, Jesús va a frenar y se va a E correr. quindi tu penserai, il Signore frenerà e si accosterà. No, Jesús aprieta más fuerte. Quindi il Signore spinge l'acceleratore, va ancora più forte. Y vos quedas así, Jesús, Voi- ¿qué haces? Signore, che stai facendo? Esto es verdad. Questo è vero? Tranquilo, vos disfrutá, estad quieto. Tranquillo, stai sereno. Y cuando vos ya estás cerca del camión, E quando sei arrivato di fronte al camion, Jesús te mira. Gesù ti ¿Lo guarda. estás disfrutando? Stai sfruttando? Vos no te preocupes. O non ti preoccupi? Yo soy tu capitán.
capitán. io sono il tuo capitano. No temas. Non avere Yo paura. voy delante de ti. Io vado davanti a te. Estas promesas son muy difíciles de Signore, creer. queste promesse sono difficili da No, y credere. agarrás el volante. No, e prendi il Y volante. girás a la derecha. Lo giri a destra. Y ¡pum! Te vas contra el camino. Boom, e vai contro a sbattere contro Está todo qualcosa. el carro roto. Tutta la macchina rovinata. Salvación por obras. Salvezza per opere. Estás todo lastimado. E stai tutto ferito. Y sentís la ventana del carro. E senti dal finestrino della macchina. Tac, tac, tac. Tum tum. Abrís como podés. Apri come puoi Y está Jesús. e c'è Gesù. ¿Vamos al mecánico? Andiamo al meccanico? Bueno, Bene. hay que aprender Dobbiamo imparare. la vida cristiana. La vita cristiana. Se carga gasolina, Si mette il benzina, se sienta en el asiento de si acompañante, siede nella parte dell'accompagnatore, nos quedamos quietos y disfrutamos. possiamo rimanere fermi e sfruttiamo questo. Jesús es el que maneja el carro Gesù è che guida la macchina y con Él nunca nos vamos a chocar. e con lui non faremo nessun incidente. Eso es victoria sobre el pecado, Questa è vittoria sul peccato. en las raíces. È la radice. Muy bien. Bene. Otra historia. Un'altra storia. No sé si la van a entender. Non so se la Vamos a comprenderete. ver. Vediamo. Es un chiste. È un'altra barzelletta. Dice que había un hombre C'era un uomo que quería tener la mejor panadería italiana che voleva avere il miglior panificio italiano en Colombia. in Colombia. No era Andrés, ¿eh? Non era Andrés. No, muy bien. Y él dijo, voy a viajar por Europa a ver los mejores panes. Dice, voglio viaggiare per l'Europa e trovare il pane migliore. Y mi esposa va a ir a estudiar a las mejores escuelas de marketing. E mia moglie deve studiare alla migliore scuola di marketing. Él vivía en un pueblito de Colombia. E lui viveva in un piccolo paesino della Que Colombia. realmente no pasaba nada en ese E realmente in pueblo. questo piccolo paesino non succedeva nulla. È come giù a Pieve. Sí, exacto, exacto. Lo entendí eso. Y bueno, pasan 6 meses Passano i primi 6 mesi. y compra el local enfrente de la plaza principal. Compra il locale nel pieno centro della cittadina. Exacto. Y empieza a construir el local. Comincia a sistemare questo locale. Trae los mejores constructores de Europa. Porta i migliori costruttori dall'Europa. Y de repente termina la construcción. All'improvviso termina la costruzione, la sistemazione. ¿Y cómo? ¿Intendente o alcalde es acá? L'alcalde è il sindaco. Viene el alcalde del pueblo E viene il sindaco del paese. y van a inaugurar el lugar. Inaugurano il locale. 3 cuadras de fila para comprar el pan. Una fila di persone che stanno lì pronte per andare Muy a comprare il grande, pane. muy Molto grande, grande. muy grande. Las cámaras de televisión. Le telecamere già che riprendono. Que en ese pueblo una tremenda panadería. In questo piccolo paesino una grossa panetteria. Cortan la tira de la inauguración. Tagliano il nastro di inaugurazione. Y la gente entraba La gente entrava, y compraba el pan prendeva il pane y se iba. e se ne andava. Al otro día no vino nadie. Al giorno successivo non è venuto nessuno. Al segundo día no vino nadie. Il secondo giorno non è venuto nessuno. Durante un mes no venía nadie. Durante il mese non è venuto più Pero nessuno. de repente pasaba alguien por la carretera del pueblo Però ogni tanto passava qualche macchina per questo piccolo paesino y querían entrar a ver el pan famoso que salió en la televisión. e volevano andare a vedere il pane famoso che c'era in questa panetteria. Entraban, compraban, pero no volvían nunca más. Entravano, compravano, ma non sarebbero più tornati. Y entonces el hombre se fundió en Sì. bancarrota. E la persona, questo panettiere è andato in bancarotta, fallito. Se destruyó la panadería. La panetteria è stata distrutta. Entonces estaba llorando el hombre en su L'uomo casa piangeva nella sua casa y le dijo a su esposa, e gli ha detto a sua moglie: yo no sé qué pasó. non so che cosa è successo. Yo hice todo. Io ho fatto di tutto, Pinturas, pittato,
las mejores esculturas de Europa, le migliori sculture d'Europa, las mejores fórmulas. le migliori formule. Y le dice la esposa, E la moglie gli ha detto, ¿sabes lo que pasó, amor? sai che cosa è successo, amore mio? Todo estaba muy bueno, Tutto stava bene, pero el pan no tenía harina. però il pane non aveva farina. Usted puede hacer muchas cosas, Voi potete fare tante cose, pero no tener el fundamento principal de la receta. ma non avere il fondamento principale della ricetta. ¿Cómo es un adicto religioso? Com'è un dipendente religioso? Se siente vacío cuando no tiene cargos en la iglesia. Si sente vuoto quando non ricopre incarichi nella Chiesa. Se enoja cuando no lo tienen en cuenta para actividades. Si arrabbia quando non viene preso in considerazione per le attività. Realiza mucho evangelismo para sentirse bien él mismo Fa molte opere di evangelizzazione per sentirsi bene con se stesso y ser reconocido. e per essere riconosciuto. Egoísmo religioso. Egoismo religioso. No sabe trabajar en equipo. Non sa lavorare in gruppo. Él es el centro de todo. Lui è il centro di tutto. Le gustan los debates teológicos Apprezza i dibattiti y teologici se siente satisfecho cuando tiene la razón. e si sente soddisfatto quando ha ragione. Está más interesado por divertir y distraer su mente È in più interessato a intrattenere e a distrarsi con le attività ricreative. ¿sí? Pero cuando hay que orar, Però quando c'è da pregare, vamos a ir a una piscina. dobbiamo andare in una piscina? Pero cuando hay que orar, cuando Pero- hay que hacer actividades serias, Quando dobbiamo fare attività seria, no tengo tiempo. non ha tempo. Le agradan más los momentos de comida y de diversión que de E- la oración. Preferisce, scusate, i pasti e il divertimento alla preghiera. Ora largamente en momentos específicos de reuniones públicas. Prega a lungo in momenti specifici durante le riunioni Si pubbliche. ustedes se dan cuenta, todas estas actividades están centradas en satisfacer su propio placer egoísta. Se notate, tutte queste azioni sono rivolte a se stesso per appagare i propri sensi. Y esto genera el mismo efecto que las drogas. E questo genera lo stesso effetto della droga. Es severamente estricto con los demás, È estremamente severo con gli altri, pero con su vida personal ma con la sua vita privata es muy empático. è molto empatico. ¿Sí? Prefiere pasar mucho tiempo en actividades de la iglesia, Preferisce dedicarsi molto tempo alle attività della Chiesa, descuidando a su familia. trascurando la sua famiglia. Y esto es otro peligro. E questo è un altro pericolo. Tiene espíritu de crítica Ha uno spirito di critico y se cree mejor que los demás. e si crede di essere migliore degli altri. Perfeccionismo religioso. Perfezionismo religioso. Tiene poca vida devocional Ha poca vita devozionale y comunión personal con Jesús. e poca comunione personale con Gesù. No conoce a Cristo de manera personal Non conosce Cristo in modo y personale menos de manera experimental. e tantomeno averlo sperimentato. No busca ni experimenta el bautismo diario del Espíritu Santo. Non riesce a riconoscere il battesimo quotidiano dello Spirito Santo, Calmando la mente y no sanándola. calmando la mente senza guarigione. El falso evangelio, Il falso Vangelo, la mejor dosis de la Odisea, la miglior dose di Laodicea, la droga de los laodicenses. la droga dei laodicesi. ¿Les gusta drogarse a ustedes? Vi piace drogare a voi? Ustedes no consumen cocaína, ¿no? Voi sicuramente non consumate cocaina, Pero a sus naturalezas pecaminosas però la vostra natura peccaminosa le gusta la dosis del falso evangelio. gli piace la dose del falso Vangelo. El falso evangelio Il falso Vangelo, lo único que hace l'unica cosa che fa es calmar la mente del adicto religioso. è calmare la dipendenza religiosa, La mente la mente del dependiente del religioso. fanatico religioso, Así como lo hace la cocaína del drogadito. proprio come lo fa la cocaina per il tossicodipendente. No existe una vida de relación y fe personal diaria con Cristo. Non esiste una vita quotidiana di relazione personale e di fede con Cristo. El adicto religioso
Il fanatico religioso, el dependiente il religioso, dipendente religioso, utiliza este falso mensaje utilizza questo falso messaggio para vivir una vida sin compromiso. per vivere una vita senza compromesso. Este falso mensaje Questo falso lo messaggio invita a vivir una doble vida e hipócrita. lo invita a vivere una vita doppia e ipocrita. Sabe hacer lo bueno, Sa come fare del bene, pero no lo hace. però non lo fa. Intenta hacer lo bueno, Cerca di fare del bene, pero con sus propias fuerzas ma con la propria sforzo y a su propia e manera. a suo modo. ¿Qué piensan? Che cosa pensate? El silencio los hace pensar, ¿no? Il silenzio lo fa pensare Y es bueno que piensen, ed è buono che pensa, porque por ahí hace mucho tiempo que no pensamos, perché probabilmente c'è tanto tempo per il quale non abbiamo pensato, porque nos tienen drogados. perché ci hanno drogati. Saben que Babilonia, Sapete che Babilonia, dice el Apocalipsis, dice Apocalisse, que tiene drogado a las naciones tiene le nazioni drogate con su vino falso, con il suo falso vino, con el falso evangelio. con il falso Vangelo. Así que nosotros tenemos que tener mucho cuidado, Quindi dobbiamo essere molto attenti, porque decimos, yo no consumo azúcar, perché diciamo noi non consumiamo zucchero, yo no consumo cafeína, non consumo caffeina, pero el diablo te mete la cocaína evangélica. però il Satana ti mette la cocaina evangelica Y eso es peor. e questo è peggio. Vamos un poquito más. Yo le dije que iba a estar Vi ho detto che starete un pochettino todo muy così. bueno con llorar. Ay, sí, la historia de sanidad, pero esta es la realidad. Vi ho detto che sentirete tante cose, però questa è la realtà. El adicto religioso La dipendenza religiosa trata de utilizar a Dios tratta di utilizzare Dio y no que Dios lo e utilice. non che Dio usi te. Es un evangelio È un Vangelo que me salva en mis pecados, che salva nei miei peccati, no de mis pecados. non dai miei peccati. El falso evangelio Il falso Vangelo no tiene el poder non ha il potere de parar el poder del pecado. di bloccare il potere del peccato. Yo puedo seguir pecando Io posso continuare a peccare y cuando venga Cristo e quando viene Cristo me va a llevar a la tierra nueva. mi porterà nella nuova terra. Falso. Falso. Ahora es el cambio de carácter. Ora è necessario il cambio di carattere. Cuando Cristo venga, Quando Cristo verrà, solo viene a glorificar tu naturaleza pecaminosa. viene solo a rendere gloria alla tua natura peccaminosa. Y ese es el evangelio que Desmond Ford enseñó desde Australia. E questo è il Vangelo che Desmond Ford insegnò dall'Australia. Y es ese evangelio el que está en el libro de Question on Doctrine. Ed è questo il Vangelo che c'è in questo libro che parlavamo questa mattina, Questioni sulla dottrina. Y ese libro se lo enseñaban a los teólogos. E questo libro lo insegnavano ai teologi. Y en Europa se escucha mucho de E eso. di questo in Europa si ascolta tanto. Por eso hay oradores que no pueden predicar acá. Per questo ci sono predicatori che non possono predicare qui. Porque no es contra el orador. Perché non è contro il Es predicatore. una batalla espiritual È una battaglia spirituale entre Cristo y los ángeles fra Cristo e gli y angeli Satanás y los demonios. e Satana e i suoi demoni. Por eso es que no quieren que predique Walter Fight. Per questo non vogliono che Walter Fight predichi. Por eso no quieren que Esteban Bor venga aquí. Per questo non vogliono che Stefan Bord venga Dejemos a qui. esos latinos que estén por allá. Lasciamoli stare insieme a questi latini, Ah, lasciamoli porque lì. saben lo que va a pasar. Perché sanno che cosa succede. Porque Satanás sabe que la gente empieza a avivarse. Perché Satana sa che la gente comincia a ragionare Entonces no lo vean en la carne e esto. quindi non vedono una lotta nella carne. No es ellos contra nosotros. Non sono loro contro di noi. Es un conflicto È un que conflitto está detrás nuestro. che sta dietro di noi. Y Satanás quiere hacernos adictos religiosos. E Signore, e Satana vuole che diventiamo dipendenti religiosi. Y en esta adicción In questa dipendenza no se salva nadie. non si salva nessuno. Laicos, Laici, sostén propio, coloro che si sostengono da y soli, ministerio independiente, ministeri indipendenti, reformista, riformisti,
conformisti, la organización, la organizzazione. todos pueden ser infectados con esta adicción. Tutti possono essere infettati da questa dipendenza. Bautistas, Battisti, evangélicos, evangelici, porque es algo que enferma el espíritu. perché è qualcosa che ammala lo spirito. No se promueve una vida de victoria en Cristo. Non si promuove una vita di vittoria in Cristo. Solo perdón y Solo no perdono poder. e nessuna forza per vincere. Peco, pido perdón. Peco, pido perdón. Peco, pido perdón. Pecco, chiedo perdono. Pecco, chiedo ¿Te perdono. imaginas que me hubiesen dicho a mí, Immaginate che mi avessero detto a me: hola Juan Pablo, ciao Juan Pablo, Jesús es tan poderoso Gesù è così potente que Él te perdona de todas las veces que tú te drogaste. che il Signore ti perdona per tutte le volte che ti sei drogato. Y cuando te vuelvas a drogar, E quando torni a drogarti, Él te sigue perdonando. Lui continua a perdonarti. Así que sigue adelante. Quindi non preoccuparti, continua. Yo me hubiese vuelto loco. Io sarei diventato scemo. Ese no es el evangelio de poder. Questo non è il Vangelo della El potenza. evangelio de poder viene a romper con el pecado. Il Vangelo della potenza viene a rompere il peccato. Pero usted tiene que tomar una decisión. Però voi dovete prendere una decisione. Por eso hay libre albedrío. Per questo il libero arbitrio. ¿Con quién estás conectando tu voluntad? Con chi è connesso alla tua volontà. No hay fuerza de voluntad. Non c'è forza di volontà. Es la fuerza de voluntad de Dios È la forza di volontà di Dio que se conecta con tu voluntad che si delimitada. connette con la tua forza di volontà limitata. Tu voluntad La tua volontà solo tiene la capacidad de conectarse con la voluntad de ha Dios. solo la capacità di connettersi con la volontà di Dio. Por eso el enemigo se quiere burlar del libro El Camino a Cristo. Per questo il Satana vuole prendere in giro il contenuto del libro Cammino a Gesù. Passi verso Gesù. El Ministerio de Recuperación Adventista Il Ministero di Recupero Adventista a nivel a mundial livello mondiale creó El Camino a Cristo versión adicciones. ha creato il nostro Passi verso Gesù per dipendenze. Y en cada capítulo In ogni capitolo tiene una introducción ha un'introduzione de información de recuperación de adicción, di informazioni di dipendenze, de di recuperación, recupero da dipendenza, conforme a la información que usted va a empezar a leer en ese capítulo del Camino a Cristo, conforme al contenuto del libro Passi verso Gesù, para estudiarlo en grupos. per studiarlo in gruppo. Así que queremos seguramente también traducir eso al italiano. Ovviamente, probabilmente tradurremo anche questo in italiano. Las italiano. actividades y ritos de la iglesia Le attività e i rituali della Chiesa llenan mis vacíos, pero no es Cristo. colmano il mio vuoto, ma non è Cristo. Muchos pañuelitos amarillos. Pagnolito? I fazzoletti sarebbero quello dell'AISA, Sì. la pagnoletta. ¿Sí? ¿Saben lo que es eso, no? Sapete che cos'è? Pathfinder. Il Pathfinder, sì, sono Esatto. gli scout, Scout. non mi viene il fazzoletto dell'AISA. Y muchas veces sucede en Latinoamérica, E molto spesso succede nel porque Sud para mí America. es muy bueno ese programa, Perché questo è molto bello, questo programma. pero muchas veces se utiliza de manera equivocada. Però molto spesso si utilizza in maniera sbagliata. Porque los chicos quieren juego, diversión, Perché i ragazzi vogliono gioco, cose diverse, pero le presentamos a Cristo. ma gli presentiamo Cristo. Entonces algo bueno utilizado de manera equivocada Quindi qualcosa di buono utilizzato in una maniera peggiore. también se puede volver un problema. Ovviamente si può creare un problema. Y están enseñando a los jóvenes a llenar los vacíos con las formas y no con Cristo. Si sta insegnando a riempire i giovani con il vuoto e non con Cristo. Yo he utilizado el Club de Conquistadores Io ho utilizzato il club dell'AISA, para dei ir compagnon, para evangelizar comunidades pobres, per evangelizzare comunità povere, a darle galletas, chocolate a dargli salatini, cioccolato y hacer actividades dinámicas con los niños, e a fare delle attività dinamiche con i bambini, escuela de valores, scuola di y valorizzazione, nos íbamos ganando el corazón de los padres. conquistando i cuori dei genitori. Y en el próximo tema E il prossimo tema, les voy a presentar algunas cosas que ustedes pueden hacer en sus comunidades. delle cose che voi potete fare nelle vostre comunità.
Me agradan los eventos de la iglesia, Mi piacciono gli eventi della Chiesa, pero no vivir una vida personal de fe con Dios. ma non vivere una vita di fede personale con No Dio. sé en Italia, Non so in Italia, pero los latinos adventistas però i latini le avventisti encantan los eventos. gli incantano gli eventi. Viven de eventos. Vivono di eventi. Todos los sábados hay un evento. Tutti i sabati hanno un evento. El día de la uña Il adventista. giorno dell'unghia El avventista. día del pelo Il adventista. giorno del cappello avventista. Todo para nosotros. Tutto per noi. ¿Y cuándo vamos a salir a compartir con la gente en la E comunidad? quando dobbiamo uscire fuori a condividere Y- le cose della Y nos comunità? encanta salir en la revista adventista saludando. E ci piace venire fuori nelle fotografie delle nostre riviste salutando. Somos 3 millones de adventistas. Siamo 3 milioni di avventisti. Sí, para la foto. Sì, per le foto. Tercera historia. Terza storia. Último chiste. Ultima barzelletta. Iba una mujer, C'era una donna, directora del Ministerio de la Mujer, direttrice del Ministero delle Femminili, y tenía su carro e aveva la sua macchina y tenía stickers en el carro. e aveva degli adesivi nella macchina. El mensaje de los 3 Il ángeles. messaggio dei 3 angeli. Salid de Babilonia. Uscite da Babilonia. Cristo viene por segunda vez. Gesù ritorna per la seconda volta. Iba con su carro, Andava con la sua macchina, no era italiana, non era italiana, y choca a un joven en una moto. e fa un incidente con un giovane che è sulla moto. Y el muchacho tenía la culpa. Il ragazzo aveva colpa. Realmente fue el de la moto el que se cruzó equivocadamente. Effettivamente è stato il ragazzo che ha attraversato e ha sbagliato e quindi Y la mujer era, se ve que tenía familias del sur de Italia. probabilmente la signora aveva la famiglia nel sud Y Italia era muy gritona. e gridava tanto. Y salió del carro. Uscita dal carro Y empezó dalla a macchina, gritarle a ese pobre muchacho. a e ese ha pobre cominciato joven. a urlare contro questo povero giovane. ¿Cómo me vas a hacer eso al carro? Come hai potuto fare questo alla Tú mia eres un macchina? estúpido. Sei uno stupido. Y el chico se quedó así. E il ragazzo è rimasto così. Y de repente aparece un helicóptero de la E a policía. un certo punto compare l'elicottero della Y polizia aparece el policía con armas así, e compaiono dei poliziotti con armi puntate rodeando a la mujer. intorno a questa donna, Y viene un policía y la tira al piso a la e mujer. la donna viene messa a terra da un poliziotto Y le pone el pie en la cabeza. e gli mette il piede sulla testa Y el arma en la boca. e l'arma alla bocca. Y le dice, quédate quieta o te mato. E stai tranquilla o ti ammazzo. Estás rodeada. E sta circondata. Y empiezan y le dicen al muchacho, ¿estás bien? ¿Estás E bien? cominciano a dire al ragazzo, stai bene, tranquillo? Salga del lugar. Vai, allontanati dal posto. Y bueno, la esposan a la mujer La donna la ammanettano y le empiezan a hacer preguntas. e gli cominciano a fare domande. Y se dan cuenta que el muchacho tenía la culpa. E si rendono conto che il giovane aveva la colpa. Bueno, le quitan las esposas Prendono la donna, y sì, tolgono le manette y entonces la señora le dice al jefe de la policía que e estaba ahí, quindi la donna dice al capo della polizia: ¿por qué me hicieron esto? perché mi avete fatto questo? ¿Cómo me llegaron a hacer todo esto? ¿Por qué vino un helicóptero? Come siete arrivati a fare tutto questo? È arrivato addirittura un Porque había elicottero 5 carros de la policía. perché c'erano 5 macchine della polizia. Y el jefe de la policía le dijo, Il capo della polizia gli ha detto: señora, signora, es que vimos su carro è che abbiamo visto la sua y macchina vimos los stickers. e abbiamo visto gli adesivi Y cuando vimos cómo usted trató al joven, e quando abbiamo visto come lei ha trattato il giovane pensamos que el carro era robado. e pensavamo che il campo la macchina era rubata. Parecido no mucho, ¿no? Un poquito. Sembra simile, vero? En el Evangelio, en los Evangelios, Nell'Evangelo hay una historia. c'è una storia. Jesús habla de unas personas en el tiempo del fin. Gesù parla di una persona al tempo della Él fine, le llama hacedores de maldad. coloro che commettono il male, facitori di cattiverie. Él dice que esta gente hace muchas cosas. E dice che queste persone fanno tante cose. Hace cosas buenas, Fanno delle cose buone, hace cosas religiosas, fanno cose religiose, se preocupan mucho
por hacer cosas pensando que así serían aceptados en el reino de Dios. Sono molto concentrati sul fare cose pensando che questo fosse il modo per essere accettati nel regno di Dio. Buscan aprobación por obra. Cercano l'approvazione attraverso le opere. Están preocupados por hacer la obra de Dios Sono preoccupati di fare l'opera di Dio, y no porque Dios haga la obra a través de ellos. non che Dio facesse la sua opera attraverso di loro. Están haciendo la obra de Dios, Stanno facendo l'opera di Dio, pero no están con el Dios de la obra. ma non stanno col Dio dell'opera. No conocen a Dios, Non conoscono Dio, pero hacen muchas cosas. ma fanno molte cose. ¿Qué les va a decir Jesús a esta Che gente? cosa dirà Gesù a questa gente? Apártate de mí, Allontanati da me, hacedores de maldad. operatori di iniquità. Yo no los conozco. Io non vi conosco. No tuvieron una relación conmigo. Non avete avuto una relazione Tuvieron con una me. relación con el templo. Avete avuto una relazione con il Tempio. Tuvieron una relación con las actividades. Avete avuto una relazione con le attività. Se conectaron con los eventos. Si sono connessi agli eventi, Pero ustedes no tuvieron una relación personal conmigo. ma non avete avuto una relazione personale con me. Ah, sí. Saben que hay pacientes muy complicados, Sapete, ci sono pazienti molto complicati. ¿sí? Usted se imagina el terapeuta divino, Dios, Immaginate il terapeuta divino Dio y llega a su consultorio Pedro. e porta al suo ambulatorio Pietro. ¿Qué haría usted si es un terapeuta y llega Pedro a su Che consultorio? cosa fareste voi se siete il terapeuta e portate Pietro al vostro consultorio? Internación psiquiátrica rápidamente, ¿o no? Lo ricoverereste subito, lo internate in psichiatria. Si aparece Saulo, E se compare Saulo, asesino, sádico, assassino, sadico, tremendo, Saúl, oppure Saul, Sansón, Sansone, muy bien. ¿Quién escribió Proverbios? chi ha scritto il libro dei Proverbi? Salomón. Salomone. ¿Cuántas mujeres tuvo ese hombre? Quante donne ha avuto questo uomo? Y todos esos pacientes son tremendos, ¿no? E tutti questi pazienti sono tremendi. Pero en la Biblia Però nella Bibbia hay un paciente c'è un paziente que es el más difícil. che è il più difficile. ¿Quieren conocer el nombre? Volete conoscere il nome? El paciente se llama Il la paziente si Odisea. chiama Laodicea. La Odisea llega al consultorio Laodicea arriva al consultorio y le dice al terapeuta divino, e gli dice al terapeuta divino: mi mamá me trajo acá. mia mamma mi ha portato Yo qua. vine obligado Io sono venuto in maniera obbligata porque yo no tengo un problema. perché io non ho un problema. Yo estoy bien, Io sto bene, no necesito ayuda. non ho bisogno di aiuto. Yo estoy predicando. Io sto predicando, Vos soy de la iglesia remanente. appartengo alla Chiesa del Rimanente. Ah, pará. También guardo la ley, ¿eh? Ah, attenzione, aspetta, rispetto alla legge. Voy el sábado a la iglesia. Vado il sabato in chiesa. Yo me visto, yo como, yo hago, yo doy, yo. Io mi vesto, io mangio, io faccio, io dono, io. En la obra de Dios, Nell'opera di Dio, pero sin el Dios de la obra. ma senza il Dio dell'opera. Pero mejor es hablar de la bestia, ¿no? Però è meglio parlare della bestia, O de Babilonia, o di no? Babilonia, O de las hijas de la ramera, ¿no? oppure dalla la figlia della prostituta. Pero hablar de la Odisea, no. Però di parlare di Laodicea, no. Qué triste. Che tristezza. No podemos dar algo a alguien Non possiamo dare ad altri altro que no tenemos. che non abbiamo. Miren lo que dice esta cita. Guardate che cosa dice questa citazione dal terzo volume delle testimonianze. Il messaggio alla Chiesa di Laodicea è una denuncia sconvolgente
e si applica al popolo di Dio anche oggi. Il Signore ci mostra qui che il messaggio che i suoi ministri, che egli ha chiamato ad ammonire il popolo, devono trasmettere, non è un messaggio di pace e sicurezza, non è meramente teorico, ma pratico in ogni dettaglio. Nel messaggio ai Laodicesi, i figli di Dio sono presentati in una posizione di sicurezza carnale. Sono tranquilli, credono di trovarsi in un elevato stato di progresso spirituale. Quale inganno più grande può insinuarsi nella mente umana della fiducia che tutto vada bene quando tutto è sbagliato? Estamos tan ocupados de ver a Donald Trump Siamo tanto occupati di vedere Donald Trump que el enemigo nos tiene desocupados de nuestra propia condición. che il nemico ci tiene disoccupati dalla nostra stessa Y condizione. así estamos esperando la lluvia tardía. Ovviamente stiamo aspettando la pioggia dell'ultima stagione, Una posición de seguridad carnal. una posizione di sicurezza carnale. Qué tremenda cita Che citazione forte para poder reflexionar. per poter riflettere. Leemos la segunda cita. Ancora una citazione dal terzo volume delle testimonianze, dice così: il messaggio del testimone fedele trova il popolo di Dio immerso in una triste illusione. Pur credendoci sinceramente, non si rendono conto che la loro condizione è deplorevole agli occhi di Dio. Sebbene coloro ai quali è rivolto il messaggio del testimone fedele si illudono di trovarsi in uno stato spirituale elevato, il messaggio infrange la loro fiducia con la sconvolgente rivelazione della loro vera condizione di cecità spirituale, povertà e miseria. El Señor quiere quebrantar nuestra seguridad propia. Il Signore vuole annullare la nostra sicurezza, la sicurezza propria, Porque nuestra verdadera condición, perché la nostra vera condizione, lo que se esconde detrás del telón, quello che si nasconde dietro il telo, es una miseria espiritual. è una miseria spirituale. Es detrás de frutas, verduras, E dietro la frutta, la verdura, detrás del campo, dietro la campagna, detrás de las canciones y alabanzas dietro il canto, la lode y de todas las actividades que hacemos, e di tutte le attività che que son facciamo, buenas en sí. che sono semplicemente buone. Pero cuando Cristo no está en el centro, Però quando Cristo non è nel centro, está todo vacío. è tutto vuoto. Y Dios tiene un remedio para nosotros. E Dio ha un rimedio per noi. Cuando se recibe el Evangelio Quando si riceve l'Evangelo, en su pureza nella sua purezza y con todo su poder, e con tutta la sua potenza, es un remedio para las enfermedades è un rimedio per le malattie provocadas por el pecado. causate dal peccato. Todo lo que el mundo proporciona Tutto ciò che il mondo offre no puede sanar el corazón quebrantado. non può guarire il cuore spezzato. ¿Es así o no es así? È così o non è ¿Te così? sirvió? Ti è servito? No te sirvió, ¿no? Non ti è servito? A mí tampoco. Neanche a me. Maximiliano, ¿dónde está? Massimiliano, dove sei? ¿Te sirvió? Ti è servito? ¿El mundo te sirvió? Il mondo ti ha servito? No, no, a mí No. tampoco. Neanche a me. La fama, La fama, el genio, il genio, el talento il talento son impotentes sono impotenti para arreglar el corazón a entristecido rallegrare un cuore rattristato, o restaurar la vida a malgastada. resistere, a restituire una vita sprecata. Escuche la solución. Ascoltate la soluzione. La vida de Dios en el alma La vita di Dio nell'anima es è la única l'unica esperanza del hombre. speranza dell'uomo. Y la esperanza de la Odisea E la speranza di Laodicea es Cristo. è Cristo. ¿Cuánto tiempo venimos demorando? Quanto tempo ancora aspettiamo?
desde el año 1888 dal 1888 que nosotros nos volvimos adictos religiosos. che noi siamo dipendenti religiosi. Cuando Cristo quiso traer el mensaje de justificación por la fe. Quando Cristo ha voluto introdurre il messaggio della giustificazione per fede. Y Elena de White dijo Ellen White ha detto que era el tiempo para preparar al pueblo para la lluvia tardía. ed era il tempo per preparare per la pioggia dell'ultima Y stagione. Cristo estaba por volver por segunda vez. Gesù stava per tornare per la seconda volta. Pero como el pueblo rechazó ese mensaje, Però come il popolo ha rifiutato questo messaggio, ella dice que volvimos a caminar en el desierto. lei dice, Ellen White, che siamo tornati a camminare nel deserto. Mientras nosotros sigamos pensando Mentre noi continuiamo a pensare que no tenemos un problema che non abbiamo un problema y que hay una raíz del problema e che c'è una radice del problema y que tenemos que volver a esa fecha e che dobbiamo ritornare a questo posto, a a questa entender qué data pasó allí e capire che cosa è successo y qué es lì lo que la iglesia rechazó e che cosa la Chiesa ha rifiutato y que muchas veces en sectores de la iglesia estamos recibiéndolo de vuelta e in molti settori della Chiesa lo stiamo ricevendo ancora indietro y desde que Ted Wilson asumió como e presidente che Ted Wilson è stato assunto come presidente y Mark Finley como su asesor, e Mark Finley come suo assistente, hubo un llamado fuerte a volver a las raíces del adventismo. una chiamata forte a ritornare alla radice dell'avventismo, Porque con los dos presidentes anteriores perché con i due presidenti di prima no había muchas cosas raras, sono successe delle cose strane, pero desde que Dios había levantado a Ted Wilson però Dio ha messo su Ted Wilson y levantó el mensaje de los tres ángeles, e ha rimesso sul messaggio dei tre angeli, el mensaje puro il adventista. messaggio puro avventista. Y tenemos fe también Abbiamo fede que anche nuestro nuevo che il presidente, il nuovo presidente, el pastor Ayrton Kohler, il pastore Ayrton Kohler, también está decidido a seguir el mismo camino de vuole Dios. seguire lo stesso cammino del precedente presidente. Es mi oración La mia preghiera por todos los pastores, per tutti i pastori, por todos los laicos, per tutti i laici, por todos los per ministerios tutti i ministeri en Europa, in Europa, para que vuelvan a recibir ese mensaje perché possano tornare a ricevere questo que messaggio, nos quita de la adicción religiosa, che ci tolgano dalla dipendenza, che annullino la dipendenza religiosa, donde Cristo es el centro, dove Cristo è il centro, Cristo es el poder Cristo è il potere y nos prepara para la lluvia tardía e ci prepari per la pioggia dell'ultima stagione y volvemos a casa. e torniamo a casa. Vamos a ponernos de pie y orar. Mettiamoci in piedi per pregare. Querido Padre, Caro Padre, gracias por el Evangelio de Jesucristo, grazie per il Vangelo di Gesù Cristo que sana nuestro corazón che guarisce il nostro cuore y está llamando a la iglesia e sta chiamando la Chiesa a poderlo recibir con pureza. a che lo possa ricevere con purezza. Hoy oramos por toda la iglesia en Europa, Oggi, in questo momento, preghiamo per tutta la Chiesa in Europa, por todos nuestros pastores, per tutti i nostri pastori, por todas nuestras familias, per tutte le nostre famiglie, por todos los laicos y per ministerios, tutti i laici, per i ministeri, para que el Espíritu Santo obre con poder en los perché corazones lo de tu pueblo. Spirito Santo possa operare nel cuore del tuo popolo. Reavive nuestras vidas, Ravviva la nostra vita, reformes nuestras vidas riforma la nostra vita y tú pongas escudo alrededor nuestro e metti uno scudo intorno a noi y todo ataque y contraataque del diablo e ad ogni attacco di Satana pueda ser reprendido por tu poder. possa essere ripreso dalla tua potenza. Tú nos prepares para la lluvia tardía Ci stai preparando per la pioggia dell'ultima stagione y nos vengas a buscar. e ci vieni a trovare. Lo pedimos en el nombre de Jesús. Te lo chiediamo nel nome di Gesù. Amén. Amen.